non credo allo specchietto retrovisor. Sta accompagnando il travel companions, mi brillano le frecce dall'emozione. Non mi perdete il travel companions. Fede, apri un po' il finestrino. Ma veramente fa un po' freddo, no? Però apri, per piacere, apri. Apri questo finestrino perché cambiamo un po' l'aria, insomma, no? Ma fa freddo, entra freddo. Vabbè, almeno apri il finestrino. Ma come almeno? Almeno, Ferdinando, almeno. Se senti che puzza ci sta qua dentro, ah, Ferdinando, per piacere, apri, dai, ah. Non ho capito, che se sono io responsabile. A parte non la sento, non la senti, lo so, ok, Ferdinando, noi due siamo qua dentro. Io non sono stato. Perciò apri questo finestrino. Ma qui sono stato io, secondo te? No, è la matematica, non è un'opinione. Ma no. Posso dire pure la stessa cosa, siamo due, io non sono stato, tu sei stato tu. Ma chi si sta? Non la sento pure io. Ma sì, mi sto lamentando io. Dai, no, Ferdinando, apri questo finestrino e dai. Ma aprilo tu, scusa. Ma non lo posso aprire, non l'ho fatta io. Ma che vuol dire? Non l'ho fatta nemmeno io. Allora tieni la busta. Io non la apro, non lo apro perché non sono responsabile. Vabbè, aprilo tu. Ferdinando, apri il finestrino. Ferdinando, apri il finestrino. Non mi fa arrabbiare stamattina. Ma che puzza. Cioè, io apro però. Non sono stato io. Apro perché vabbè, ho caldo. Abbi pazienza. Apro perché ho caldo. Va bene, fa caldo. Ma no, ma che? Madonna. Ma che è la discarica? È la discarica, mamma viene da fuori. Ferdinando, scusa, perdono. Ah, ti credi che lo stato mamma io. Mamma mia, aspetta però. Tu sei furbo. Tu, sapendo che c'era la discarica, hai messo su tutta questa pantomima. Hai fatto quello che dovevi fare. Hai dato la colpa a me, facendo tutto sto giochetto, il finestrino. Io ho aperto il finestrino, è entrata la puzza della discarica, così ti sei automaticamente assolto. Allora, ti faccio i miei complimenti, perché sei stato veramente... Sì, Derrick, una cosa è chiara, non sono stato io, forse non sei stato tu. A questo punto diamo la colpa alla discarica. Ma diamo la colpa alla discarica. E non ti mettere a fare questi panegirici, questi panegirici. No, io voglio solo dire che non sono nato ieri, ma vabbè, figure, sono cose che capitano. Però sto fatto che tu hai architettato tutto. Ma che architettato? Hai visto la discarica, tu questo evento giusto e hai, diciamo, sganciato il cordino. Mamma mia, Ferdinando, basta, finisci, per una pereta, guarda che stai combinando. Caro mio. Per una pereta cadono pure i governi. Li ho visti, sì, chiedevano.